È dolce il canto. Imparino a cantare le mie fanciulle. A tante fu mezzana più che beltà, la voce. Le canzoni ripetano, che udirono cantare nel marmoreo teatro, o quelle ancora che sanno le dolci melodie del Nilo. E sappia poi, colei che io voglio dotta dei miei consigli, tenere la cetra con la sinistra e la destra il plettro. Il cantore del rodope col canto le fiere commuoveva, e di macigni il tricefalo cane, i laghi inferni, per virtù del tuo canto, e sassi e pietre, giusto vendicatore di tua madre, pronti si sovrapposero a formare nuove muraglie. E favola ben nota, sebbene muto, un pesce fu commosso dal suono della cetra d'Arione, così tu sappi. Scorrere sull'arpa con le tue mani in facili armonie. L'arpa s'addice ai più giocondi scherzi. E affrettati a conoscere Callimaco, e il poeta di Co, e il cantore vecchio di Teo, amico del buon vino, e Saffo ti sia nota, di cui nulla è più lascivo, e il poeta che canta il padre vinto dagli astuti imbrogli del servo Geta. E tenero Properzio legga ancora i suoi teneri carmi, e qualcosa di Gallo e di Tibullo, o il velo noto per i peli d'oro che Varrone cantò, di cui Ofrisso tanto dovei lagnarsi tua sorella, e l'errabondo Enea, e i primordi dell'alta Roma, impresa che più grande mai si compì nel Lazio. A questi nomi forse anche il mio si mescolerà. Forse sommerso non andrà il mio canto sotto l'acqua dell'Ete. Forse un giorno dirà qualcuno, leggi i dotti carmi con cui, maestro, hai guidato tutti noi. Scegli dai suoi tre libri sugli amori la pagina a cui presti molle grazie alla tua docile voce. E in dolce ritmo modula un carme tolto dalle lettere, genere ignoto. Che gli ha rinnovato. Volgilo, Febo, e così voi, o santi numi dei vati, e tu, Baco, famoso per le tue corna, e voi, o nove muse, né dubiti nessuno ch'io non voglia esperta la fanciulla nella danza, sicché, deposti i calici, le braccia sappia, invitata a muovere con grazia. Chi scuote agile i fianchi sulla scena manda in delirio tanto il godimento che nasce dalle sue sciolte movenze. Ma mi vergogno di insegnare cose così semplici in sé, che la conosca le regole del gioco degli agliossi. E il vostro valore, o dadi, quando va gettato sul tavolo, che sappia agitarvi con arte e con astuzia chiamare il punto e far venire il suo. E giochi attenta al gioco dei briganti, quando è perduta una pedina sola in mezzo a due avversarie, e il comandante, se catturato senza la compagna, può combattere ancora, e avanti e indietro corre geloso. Oppure dalla rete sappia cogliere cauta le palline, toccando solo quella che va tolta. E ancora un altro gioco, suddiviso in piccole caselle, sono tante quanti i mesi dell'anno fuggitivo. La tavoletta porta tre pietruzze da una parte e dall'altra. Vincitore è chi da un lato unisce le tre sue. Pratichi tutti i giochi, l'ignorarli sarebbe una vergogna. Ed è giocando che spesso nasce amore. Ma che vale saper usare i dadi accortamente senza poi mantenere fermo contegno? È gran fatica, siamo incauti al gioco, la passione ci scopre e troppe volte mettiamo il cuore a nudo. E noi subentra l'ira che tutto ci deforma il viso, la brama del guadagno, e liti e risse, cupi risentimenti. Le insolenze corrono intorno e ne rimbomba l'aria, per sé ciascuno invoca i numi irati. Non buona fede al tavolo di gioco, soltanto imprecazioni e molte volte scorrere ho visto sulle gote il pianto. Risparmi, Giove, a voi simili errori, se volete piacere a chi più v'ama. Sono questi giochi che natura pigra diede alle donne.
All'uomo è riservata più vasta scelta, la veloce palla, il giavellotto, le ruote di ferro, l'armi, infine il cavallo nel meriggio. Il campo marzio non è adatto a voi, né l'acqua della Vergine che scorre gelata sulla sua vivida fonte. Non vi sostiene il biondo fiume etrusco sulla corrente placida, ma è bene che passeggiate all'ombre pompeiane nell'ora in cui, nel segno della Vergine, ai cavalli del sole arde la testa. Sul Palatino visitate il tempio di Febo, redimito, che sommerse le navi paletoniche nel mare, o i porticati ai luminosi templi consacrati sul colle dalla sposa, dalla sorella, dall'invitto genero incoronato il capo nella gloria del trionfo navale. E visitate gli altari dove bruciano gli incensi della giovenca candida di Menfi, e i tre teatri dove mille sguardi sono aperti per voi. Non trascurate la vasta arena tiepida di sangue e quelle mete che le ruote ardenti sfiorano in corsa. Ciò che si nasconde rimane ignoto, non lo vuole alcuno. Bellezza sconosciuta non dà frutto. Potresti col tuo canto superare Tamira o Damebea. Nessuna fama verrebbe alla tua cetra silenziosa. Così, se non avesse Apelle Co esposta la sua Venere, sommersa ella sarebbe ancora nel suo mare. Che chiedono i poeti ai santi numi se non la fama? E questo alla fatica il voto estremo. Favoriti un tempo dagli dèi e dai re, premi infiniti donava loro il canto, ed era in loro un'altra dignità, nome onorato e la ricchezza. Venne dalle valli della Calabria il padre Ennio e sepolto fu accanto a te, o nobile Scipione. Ora è caduta l'edera svilita, chiamano molti oziosa, la fatica consacrata alle muse. Per noi l'ansia è la gloria. E se il poema eterno, Iliade immortale, fosse ignota, chi parlerebbe più del grande Omero? Chi di Danae più se nella torre fosse invecchiata e a tutti ignota e sola? Utile è pure a voi, donne, la folla, se siete belle. Fuori della casa portate spesso ed errabondi i piedi. La lupa cerca insieme molte agnelle per aprirne una sola e sugli stormi si getta a volo l'aquila di Giove. Così si mostra in pubblico la donna, che la vedano bella, e in mezzo a tanti forse non mancherà chi si innamori. Dunque ella si trovi, sia piacente, riponga tutta l'anima a mostrarsi quant'ella può, più bella. Ovunque il caso può servire per lei, perpetuamente tenga gettato l'amo. Ove non pensi, dove più ferve il gorgo, sarà il pesce. Spesso vagano i cani, inutilmente nelle selve dei monti, e poi d'un tratto cade da solo nelle reti il cervo. Chi poteva sperare di meno Andromeda, incatenata al sasso, che legare qualcuno a sé coi lacci del suo pianto? Spesso un marito trovi ai funerali di tuo marito. Andarvi coi capelli sciolti ed effonder molto pianto, ebbene. Evitate però l'uomo agghindato, professionista d'eleganze, e i giovani che si curano troppo dei capelli. Ciò che dicono a voi già l'hanno detto a mille donne. Il loro amore è errante, non sa fermarsi in uno stesso luogo. Che ve ne fate di chi è già incostante più di voi stesse e forse innamorato di qualche effeminato come lui? Abbiate fede in me. Troia vivrebbe se avesse dato retta al vecchio Priamo. Beh, chi si insinua con un falso amore e cerca di raggiungervi così, vergognosi, guadagni. Non vi inganni la chioma nitidissima di nardo, né il nastro teso per celar con cura sulla fronte le rughe, né la toga di filo sottilissimo tessuta, né gli anelli che gli ornano le dita. Forse tra loro quello più elegante è un ladro, che d'amor brucia, d'amore per la tua veste, gridano le donne. Rendimi il mio, e rimbombando il foro, rendimi il mio, ripete. Queste liti dai templi, risplendenti tutti d'oro, tu, indifferente Venere, rimiri. E voi, ninfe dell'Appia,
Ebbene, sono dal nome infame noto in tutti i trivi. Chi da loro è ingannata è spesso anch'essa mischiata nelle colpe dell'amante. Impara presto dai litigi altrui a temere i tuoi propri. La tua porta non s'aprà mai, uomo ingannatore. Oh, guardatevi, figlie di Cecrope, dai giuramenti di Teseo. Quei nomi che gli ora invoca, li invocò più volte. E anche a te, spergiuro Demofonte, erede del delitto di Teseo, poiché ingannasti Fillide, nessuno presterà mai più fede. Se promesse ti fa l'amante, solo di parole, a parole prometti. Se mantiene, donagli pronta il gaudio convenuto. Non può le fiamme spegnere la vesta e rapinare i templi, i vasi sacri della figliuola d'Inaco, e al marito somministrare Aconito e Cicuta, colei che dopo ricevuti i doni rifiuta ancora perfida l'amplesso. Ma voglio ancora venirti più d'accanto. Tendi, o musa, le redini, e tu non sii sbalzata dalle ruote ardenti. Tentino il guado, parolette brevi su tavola di legno. Ancella fida riceva le tue lettere per te. Poi la già attenta, e dalle sue parole vedi se gli non finga e se ti preghi con cuore ansioso. Prima di rispondere aspetta un poco. L'ansia dell'attesa alimenta l'amore, ma sii cauta che l'attesa sia breve. A chi ti implora non promettere troppo facilmente né troppo duramente rifiutare ciò che ti chiede. Lascialo sperare e temere ad un tempo. Ogni risposta affranchi la speranza e a poco spenga il timore. Usa paroline schiette e forbite, ma normali insieme. Stile comune, semplice, più piace. O quante volte innamorato incerto bruciò d'amore a leggere due righe. Ma quante volte barbaro linguaggio nocque a rara bellezza. E dal momento, seppure ancora benda maritale non vi adorna la fronte, che tradire vostra ansia diuturna, sia la mano dell'ancella o del servo a preparare la lettera segreta a nuovo schiavo, non affidate mai simili pegni. Sarebbe vero perfido ad usarli contro di voi, e tuttavia, credete, sarebbe come avesse contro voi puntati sempre i fulmini dell'Etna. Io vidi già fanciulla impallidire per simili terrori e lungamente sopportare così d'esserne schiave. Quanto a me, vi concedo di respingere con la frode la frode. Anche la legge permette di usar l'armi contro l'armi. Si faccia esperta quindi la tua mano in più scritture. E guarda che consiglio sono costretto a dare. Poni cura a non scrivere mai sopra la cera prima che tu abbia raschiato via ciò che verrà già scritto, onde la traccia, la lettera non mostri di due mani, e che il tuo amante, quando scrivi, appaia come fosse una donna. Non dire egli, ella, di sempre nelle tue missive. Se da queste sciocchezze posso a volo levarmi a cose grandi e le mie vele aprire gonfie all'alito dei venti, essenziale è a bellezza soffocare nella passione gli impulsi rabbiosi. Candida pace agli uomini, alle fiere la truce rabbia. Si fa gonfio il viso nello scoppio dell'ira e dalle vene ne regge il sangue. Gli occhi hanno baleni più crudeli del fuoco della gorgone. Via, o flauto da me, non t'ho più caro, disse Pallade, poiché ebbe veduto rispecchiate nel fiume le sue gote. Guardatevi pure nello specchio quando vi scuote l'ira, a malapena la vostra faccia riconoscereste, né la superbia porta minor danno nel vostro viso. A suscitar la fiamma è la dolcezza di uno sguardo amico. Credete a me che sono esperto, ma mo detesta la litteligia disdegnosa, spesso, anche tacendo, un volto semina odio d'intorno. Guarda chi ti guarda, abbia chi ti sorride, nel tuo sorriso, se ti fa cenno, rendigli il tuo cenno. Fatte così le sue schermaglie, amore getta i dardi smussati e dal turcasso estrae le frecce più acuminate. Noi detestiamo le fanciulle meste. Ame aiace tecmessa. Gente allegra, solo donna contenta ci innamora.
non mai da voi, o Andromaca, o Tecmessa, implorerei amore. Già a fatica mi convinco che voi siate giaciuta, e solo i figli me ne fanno fede, accanto ai vostri baldanzosi eroi. Come un amante tanto lacrimosa poté mai dire al grande Telamonio, o tu, mia luce, e altre parolette con cui la donna spesso ci incatena. Non mi si vieti di cercare esempi da cose grandi per piccole cose e parlare anche qui di generali. Ecco costui solerte comandante, affida una centuria da guidare con verghetta di vite. I cavalieri li affida a un altro la bandiera. Decidete voi, donne, similmente come usare di noi. Abbia ciascuno un carico preciso. Il ricco i doti. L'uomo di legge porga i suoi consigli, l'avvocato difenda spesso e bene la sua cliente. A noi che siamo nati per scrivere poemi, non chiedete altro che versi. In cambio, ricordate, non c'è nessuno che ami come noi. Alla bellezza della donna amata, noi doniamo la gloria. È nota Nemesi, Cizia è famosa. Da occidente a oriente, in bocca a tutti il nome di Licoride. E molti mi domandano chi sia la mia Corinna. Non conosce il vate, bassa perfidia, e l'arte delle muse si vuol simili a sé. Non c'è ambizione, non c'è ingordigia in noi. Odiamo il foro. Ci basta solo un letto e un poco d'ombra. Presto però divampa in noi l'amore. Bruciamo presto di fiamma gagliarda, fin troppo saldo è sempre il nostro bene. È forse l'arte che addolcisce in noi l'indole nostra, è l'arte che ci rende simili ad essa. Aprite, o donne, il cuore ai vati aoni, il loro è vivo il nome, le pierie li proteggono. C'è un Dio dentro di noi, con noi parlano i cieli. Vien dalle sedi eterne la poesia, e dunque non chiedeteci denaro. È colpa imperdonabile. Ma ahimè, non c'è una donna al mondo che la tema. Dissimulate almeno. Non mostrate d'essere ingorde fin dal primo istante. Vista la rete, il nuovo amante fugge. A puledro che mai sentire briglie, non mette il domator lo stesso freno con cui regge cavallo già domato. Così non userai lo stesso cuore per chi è maturo d'anni e per chi gode la verde gioventù. Questo è un ragazzo, ignoto alle palestre d'amore. Viene, preda novella, alla tua stanza. Conosca solo te, soltanto a te, stia sempre accanto. Cingila di siepi questa messe preziosa e che sia innalte ed evita rivali. Vincerai finché sarà con te. Potere e amore non vanno mai divisi. L'altro invece, vecchio soldato, t'amerà da saggio, poco per volta. Ti perdonerà delitti che non tollera un coscritto. Non ti verrà ad infrangere la porta, non te l'incendierà con alte fiamme, non strazierà con l'unghie alla tiranna le delicate gote, né la veste si strapperà, né strapperà la tua. Non ti farà gridare di dolore tirandoti le chiome. Cose queste di giovani infocati dall'età. Egli invece da te sopporterà, senza parole, orribili ferite. Come l'umido fieno a fuoco lento si lascerà bruciare. Come legna tagliata appena si consumerà. Ma è un amore più certo. L'altro è breve, ma più fecondo. Con solerte mano coglili questi frutti fuggitivi. E avanti fino in fondo. Ormai le porte sono aperte ai nemici. È tradimento, ma ciò che vi promisi manterrò. Amore troppo facile, a fatica si gode a lungo. A più giocondi giochi mescolerai così qualche rifiuto. Giaccia ogni tanto sotto la tua porta, porta crudele. Gridi nella notte. Implori a lungo ti minacci. A noi non piace, è dolce. Un succo amaro ti stimola l'appetito. Cala a piccola barca un vento troppo favorevole. Per questo amor di moglie è cosa assurda. Perché il marito là, quando la vuole, pone una porta tra di loro. Dica, crudele portinaio,
Oggi non puoi, respinto, in lui ritornerà l'amore.